A CINQUANTA METRI DA TERRA Cerco i genitori di una bambina morta nell'82 Judith Eru Non dimenticherò mai quella madre Le sto parlando del diavolo! L'assassino le sta offrendo la soluzione Pensa che sia un serial killer? È uno che conosce la morte Che ci fai qui? Non posso insegnarti il mestiere Io lavoro da solo Beh, anch'io, va bene? Lei li conosceva tutti Non ho tempo da perdere e non mi faccio intimidire dall'autorità Cos'è questo casino? Un gioco di specchi Lei è appeso a un filo, stia attento Nimans! Vado da solo Deve esserci un ultimo indizio N 상alore NULnox NIC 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 Grazie a tutti.